Conducila lontano, nel bosco. Trova un posto dove non passi nessuno, dove possa cogliere fiori selvatici. Sì, maestà. E là, mio cacciatore e fedele amico, tu l'ucciderai. Ma, maestà, la principessa... Taci! Tu lo sai cosa t'aspetta, se non mi obbedisci. Sì, maestà. E per darmi la prova sicura che tu l'hai davvero uccisa, mi porterai il suo cuore qua dentro.